Tu parli a me. Buongiorno a tutti, diamo il benvenuto a Jordan Veretout per la direzione sportiva. Lascio intanto la parola a Morgan De Santis. Buongiorno, benvenuti. Oggi presentiamo Jordan Veretout, lo conoscete già, un giocatore che si è affermato dovunque è stato, in 3 campionati diversi, ha caratteristiche del centrocampista completo, sia fase di impostazione che fase propositiva. Ci aspettiamo tanto da lui e speriamo soprattutto che la Roma completi il suo percorso con l'esordio in Champions League e magari anche la prima convocazione, la prima presenza nella nazionale maggiore. Unici 2 obiettivi che mancano alla sua, seppur giovane e prestigiosa carriera. Grazie. Iniziamo con le domande. Giannini, Roma Radio. Ciao, buongiorno. Ciao, buongiorno. Hai giocato un po' in tutti i ruoli del centrocampo. Qualche giorno fa hai detto di aver imparato a vedere il campo e anche il calcio in maniera diversa giocando davanti alla difesa. Ti chiedo se puoi spiegarci in che senso e in che cosa sei migliorato. J'ai joué tous les postes au milieu de terrain. C'est des postes différents. Aujourd'hui, j'aime jouer ces 2 postes-là parce que j'ai beaucoup appris. J'ai beaucoup pris en maturité. Maintenant, c'est 2 postes différents parce qu'il y a un poste qui se projette plus vers l'avant et un poste qui est plus défensif où il faut plus réfléchir et essayer d'être au bon endroit. Donc voilà, c'est 2 postes où j'essaye de progresser au quotidien et être le meilleur possible. Sì, è vero, ho ricoperto tutti i ruoli del centrocampo, che evidentemente sono ruoli diversi. Dicevo l'altra volta che davanti alla difesa, che era un ruolo nuovo per me, ho imparato molto, ho acquisito molta maturità. Un ruolo diverso, quello davanti alla difesa, in cui occorre maggiore riflessione rispetto a una posizione più offensiva, però ecco, in ogni caso soprattutto in questo nuovo ruolo devo continuare a migliorare e progredire giorno per giorno. Una cortesia per i colleghi di parlare un po' più lentamente nel momento in cui si fanno le domande, grazie. Serafini, Roma TV. Ciao, benvenuto. Chiedere, nell'ultimo periodo sei stato conteso da tante squadre, che cosa ti ha convinto a scegliere la Roma? La Roma est un grand club. Voilà, j'ai eu le coach au téléphone qui m'a parlé et son discours m'a beaucoup plu. C'est ça aussi qui m'a fait choisir, mais la Roma est un grand club. Aujourd'hui, il joue la Ligue Europa et c'est quelque chose que je voulais jouer aussi, et voilà aussi parce que la Roma reste la Roma et c'est une grande équipe et je suis dans ma progression de ma carrière et voilà, aujourd'hui je suis très content d'être ici à la Roma. Ho scelto la Roma perché è un grande club. Inoltre ho parlato anche al telefono con il mister, il suo discorso e le sue parole mi sono piaciute molto, mi hanno convinto. La Roma è un gran club che quest'anno disputerà la UEFA Europa League. Avevo davvero voglia di venire qui, in questa grande squadra che rappresenta per me un passo avanti nella mia carriera. Mangiante, Sky Sport. Perché ti aspetti di esordire il prossimo anno in Champions League e quante possibilità ha la Roma di portarti in Champions League il prossimo anno? Pourquoi toi, beaucoup d'espoir de jouer la Champions League avec la Roma la prochaine saison? Parce que Combien de possibilités à l'équipe? Non, la Roma tout d'abord est un grand club, est une grande équipe. Aujourd'hui, voilà, toutes les années, ils jouent ses rôles pour jouer la Champions League. Si je me souviens bien, il y a 2 ans, ils ont fait demi-finale de Ligue des Champions. Donc voilà, c'est une grande équipe. Aujourd'hui, on est en Ligue Europa, mais on a un objectif, c'est de retourner en Ligue des Champions dès cette année. Maintenant, à nous
de travailler au quotidien pour être le meilleur possible et parvenir à nos objectifs. Beh, la Roma innanzitutto perché la Roma è un gran club, una grande squadra, una squadra che tutti gli anni ambisce a giocare la UEFA Champions League, una squadra che soltanto 2 anni fa ha raggiunto le semifinali di quella competizione. È vero, oggi gioca l'Europa League, ma l'obiettivo per la prossima stagione è quello di tornare in Champions League, quindi tocca a noi, sta a noi lavorare quotidianamente, impegnarci per raggiungere questo obiettivo. Ultima cosa, secondo te un anno fa la Roma era arrivata in semifinale di Champions League anche grazie ai gol di Dzeko, se l'eventuale permanenza di Dzeko può aiutare a centrare questo obiettivo? E poi una curiosità, ma proprio personale, non vuole essere cattiva, però non sei un po' in ritardo dopo 3 anni con la lingua italiana? Io posso parlare in italiano, meglio per... Aveva paura che voi poteste non capire bene. Rispondi in italiano se vuoi. No, meglio in francese oggi. La prossima volta in italiano va, sicuro. E allora se mi rispondi su quello che ti ho chiesto sull'eventuale permanenza di Dzeko, se può aiutarvi a riconquistare la Champions il prossimo anno, visto che grazie ai suoi gol la Roma un anno fa era arrivata in semifinale di Champions League. C'est un grand joueur. Voilà, moi j'admire énormément ce joueur. C'est quelqu'un qui impose physiquement, qui est à droit devant le but et qui met de nombreux buts importants. Donc voilà, c'est un grand joueur, bien sûr, qui peut aider la Roma. Cioè sì, certamente è un grande calciatore, un giocatore con una grande prestanza fisica, molto efficace sotto porta, un giocatore che segna molti gol, quindi sicuramente è un giocatore che ci può aiutare. Pastore, il romanista. Ciao. Ciao. Cosa cambia per te giocare in una linea di centrocampo a 3 piuttosto che a 2 come sembra la Roma di Fonseca giocherà? C'est deux choses différentes, mais maintenant c'est quand on est plus à 3, quand on est un peu plus mezzala, on se projette beaucoup plus vers l'avant, alors qu'à 2 il va falloir qu'on communique bien ensemble entre les deux milieux de terrain pour se projeter et garder une sécurité aussi derrière. Beh sì, è diverso giocare a 3 o a 2 a centrocampo. In un centrocampo a 3 probabilmente il mio ruolo sarebbe quello più di mezzala, quindi con una propensione ad attaccare maggiore, mentre in un centrocampo a 2 occorre trovare il giusto equilibrio fra i 2 centrocampisti, i 2 mediani per garantire sì propulsione offensiva ma soprattutto sicurezza nella propria metà campo dietro. Marotta, Corriere dello Sport. Ciao. Ciao. Ti volevo chiedere, insomma, se sappiamo che c'è stata una trattativa anche importante con il Milan nella scelta di venire a Roma, cosa ha influito di più? E poi se ti senti di fare una promessa anche ai tifosi della Roma. Aujourd'hui, je suis à la Roma, je suis très content d'être à la Roma. La Roma, c'est un club où je voulais venir. C'est un très grand club. Je suis très content d'être ici. Voilà, c'est un très grand club, une super ville avec de très, très bons coéquipiers. Ça me fait très, très plaisir d'être ici. Et voilà, j'espère qu'on va faire quelque chose de bien cette année. Mais voilà, j'ai signé à la Roma. Le coach aussi m'a parlé. Et voilà, son discours m'a beaucoup plu. Et aujourd'hui, je suis un joueur de la Roma et je suis très content. Beh, oggi sono qui alla Roma, sono molto felice di essere qui, era questa la mia scelta, la mia volontà di venire in questo grande club, in una bellissima città, ho dei compagni di squadra fortissimi e quest'anno vogliamo davvero fare qualcosa di bello. Ho firmato con la Roma, come ho detto ha influito anche il discorso con il mister, quello che ci siamo detti, quindi ecco, sono felicissimo di essere qui. Non, c'est deux grands supporters. Voilà, j'ai aimé jouer contre la Roma parce qu'il y a toujours une très belle ambiance.
Et voilà, j'espère qu'on les rendra heureux cette saison et que tout se passe bien. Mais c'est des grands supporters qui aiment leur club. Beh sì, è una tifoseria straordinaria quella della Roma. Quando ho giocato qui ho sempre trovato un ambiente bellissimo e appunto l'impegno è quello di fare il proposito è quello di fare una bella stagione e di regalargli delle soddisfazioni. Biafora, il tempo. Ciao, benvenuto. Ciao. Volevo sapere se puoi svelarci un po' meglio, chiarirci un po' meglio questa telefonata con Fonseca, perché un po' tu e tutti i tuoi compagni hanno fatto riferimento a queste chiamate di Fonseca. Che cosa vi convince in queste telefonate? Non, il m'a dit que voilà que j'étais un joueur qu'il aimait beaucoup, qu'il recherchait un peu ce profil-là, que voilà, il m'a beaucoup vu et qu'il me voulait absolument à la Roma, et c'est ce qui m'a convaincu quand il m'a appelé une fois et il m'a rappelé une deuxième fois et on a pu échanger. Voilà, c'est des paroles qui m'ont mis en confiance et c'est pour ça aussi que j'ai choisi la Roma. Ma no, una telefonata in cui mi ha manifestato il fatto che gli piacessi come calciatore, che cercava un giocatore con le mie caratteristiche, che mi voleva fortemente nella sua squadra, quindi mi ha trasmesso fiducia. Sono state parole di fiducia che indubbiamente mi hanno convinto subito e che non mi hanno fatto più tornare indietro e cambiare idea sulla mia decisione. Zucchelli, Gazzetta dello Sport. Eccomi, buongiorno. Io volevo chiederti se durante i giorni della trattativa hai avuto modo di parlare con Montella della Roma e se puoi dirci che numero di maglia hai scelto. Grazie. Non, j'ai pas trop parlé avec le coach Montella, voilà, que je remercie. Non, on n'a pas parlé spécialement, mais voilà, moi j'avais l'intention de partir de la Fiorentina pour jouer dans un grand club. Et aujourd'hui, je suis à la Roma, donc je suis très content. Et pour mon numéro, j'ai pas encore choisi parce que voilà, tous mes numéros sont déjà pris et je vais réfléchir à quel numéro je peux prendre. Sì, per quanto riguarda il numero, dice i numeri che preferivo sono già presi, quindi preferisco prendermi del tempo per rifletterci e sceglierne un altro. Invece no, con il mister Montella non abbiamo parlato molto così della Roma nello specifico e in ogni caso era mia intenzione quella di fare questo passo avanti nella mia carriera e di arrivare in questo club che è la Roma. De Angelis, Rete Sport. Salve, benvenuto. Una curiosità, nel recente passato la Roma ha avuto 3 centrocampisti come De Rossi, Strootman e Nainggolan, a quale sente di somigliare di più, e poi visto che ha parlato con l'allenatore volevo sapere se ha parlato anche con il capitano della squadra e cosa le ha detto. Les trois joueurs que vous m'avez cités sont de très grands joueurs. Voilà. Moi, je suis ici pour donner le maximum. Je travaillais jour en jour pour être le meilleur possible sur le terrain. Et voilà, j'espère que je vais faire une très bonne saison à la Roma. Et la deuxième question, c'est... tu parlais aussi avec le capitaine. Ah si. Non, j'ai pas parlé encore personnellement avec le capitaine, mais avant mon arrivée, il m'a envoyé un message. Voilà, c'est quelque chose qui est bien pour moi, pour mon arrivée. C'était très bien de recevoir ce message-là. Voilà, c'est chaleureux et voilà, je le remercie. Et, on aura l'occasion de bien parler dans les prochains jours. Beh, i 3 calciatori che mi ha citato sono 3 grandi calciatori. Io semplicemente mi impegno e mi impegnerò a fare sempre il massimo giorno per giorno in campo, in allenamento, e spero di fare una bella stagione quest'anno.
Per quanto riguarda il capitano, no, non ho ancora parlato con lui direttamente, non ne abbiamo avuto modo. In ogni caso al mio arrivo mi ha inviato un messaggio molto gentile, è stato molto, molto caloroso, mi ha fatto un enorme piacere riceverlo. L'ho subito ringraziato e sicuramente nei prossimi giorni avremo modo di parlare. Rocchetti, Radio Stereo. Ciao, buongiorno. Hai vinto il mondiale Under 20 con Pogba, hai fatto tutta la trafila delle nazionali giovanili. Cosa ti manca per la nazionale maggiore? Cosa pensi che ti manchi? E con la Fiorentina tiravi i rigori e le punizioni. Ne hai parlato anche con Fonseca? Oui, j'ai gagné le titre de champion du monde avec Paul Pogba. Voilà, j'ai fait toutes les catégories jeunes. C'est sûr que voilà, il me manque la nationale aujourd'hui. C'est un objectif dans un coin de ma tête. Je suis aujourd'hui à la Roma dans une grande équipe. Je serai plus vu aussi en France. Donc voilà, c'est un tout. Et à moi de travailler jour après jour pour être le meilleur possible et obtenir voilà, cet objectif de la nationale. Ah si, pour les pénaltys, voilà, les coups francs, je les tirais à la Fiorentina. Aujourd'hui, je suis à la Roma. On verra. Après, il y a déjà des joueurs qui sont nommés. Mais, voilà, maintenant, c'est le ressenti aussi du joueur sur le terrain. Moi, je peux être aussi un tireur, mais voilà, je me prends pas la tête sur ça. Je veux d'abord bien jouer et après on verra. Mais voilà, il y a des joueurs nommés. On aura la possibilité d'en parler plus tard et on verra bien. Sì, è vero, ho vinto il mondiale Under 20 con Pogba, ho fatto tutte le trafile delle nazionali giovanili come lei ha detto e adesso uno dei miei obiettivi è quello di raggiungere la nazionale maggiore. Adesso sono arrivato in una grande squadra che è la Roma, sono sicuro che verrò monitorato anche con maggiore attenzione in Francia e quindi adesso sta a me lavorare giorno per giorno per cercare di raggiungere questo obiettivo. Per quanto riguarda i rigori e le punizioni, sì è vero, li calciavo alla Fiorentina, adesso sono alla Roma, vedremo, è qualcosa, insomma, qui alla Roma ci sono già dei giocatori che le calciano, però in ogni caso io continuerò a prepararmi su questo e poi sono delle cose di cui discuteremo e vedremo, ma in questo momento è importante prepararmi al meglio per la stagione. Chiudiamo con Conforti, Centro Suono Sport. Ciao Jordan, Fonseca ti ha chiesto più ruoli di costruzione o di distruzione del gioco, visto che nella scorsa stagione sei stato uno dei calciatori con più palloni recuperati? Il a parlé super vite. Più costruzione o più ho capito bene, di distruzione era quello? Più di costruzione o di distruzione del gioco avversario? Mm-hmm. Ce que Fonseca veut de trois, lui de construire, rupture. Et c'est un coach qui aime bien jouer, qui aime bien passer aussi par les milieux de terrain. On est là pour faire le jeu, donc on va servir aussi de relais pour construire. Voilà, c'est comme ça qui voit les choses aussi. Donc voilà, on est là pour construire le jeu, mais il va falloir aussi bien savoir défendre aussi. Il mister è un mister a cui piace un calcio propositivo, mi ha preso per fare del gioco, per giocare nel ruolo di regista, quindi sicuramente come nella fase di impostazione, ma evidentemente in quel ruolo occorre anche fare una buona fase difensiva e difendere. Grazie a tutti, buona giornata. Io prima non l'ho nominato, errore mio, perché capitano della Roma il messaggio era di Florenzi. Comment? Ah si, Et il m'a salué, il m'a dit bienvenue à la Roma e C'era Florenzi. Lo ha salutato, gli ha dato il benvenuto, lo ha accolto. Grazie a tutti.